RICETTINA DI GIORNO CARCERACA LA PISTOIESE Ricettina di giorno carcerata alla pistoiese E se non ti garba giuccia mi che starnese E anche il sonacchio ti ne dico il cuore e ti lo dico un ardore E se non ti garbi carcerata alla pistoiese Allora vuol dire che tu sei un senese Allora scorta una ossa Io lo fò così poi lo fanno in tanti modi Ma questa è la ricetta della zia della mia zia Capito? E' una ossa originale Naca assù in cima a se ravalle e portata a pistoia E se invece tu puoi fare il pratese Allora vien da me e se ne ragiono un mese Capito? Allora voi prendete mezzo litro d'acqua della Prana Mi raccomando della Prana ai massimo di Reno Che non sia di dell'Arno o che non sia di Bisenzio Perché la non ci viene Il carcerato non ci viene Allora vediamo un pochino Dove ho messo il cortello? Vabbè Mezzo chilo di miele Questo è miele di quello buono Gli è da vaglio L'ho preso a vaglio in provincia di Mariana Gli è miele di quello diciamo speciale Ce l'ha messo tanto Perché ci sta bene il contrasto Se no non è carcerato Se ne va a rimestare Poi ci va la famosa senape di Ponte dell'Arca Non vi imbrogliate con quella di Fagiolo che non è buona Non c'è niente a che vedere con quella di Ponte dell'Arca Che è più buona La vera senape alla Pistoiese Una scatoletta di sardine della Prana Che gli danno il saporino diciamo Con il controsapore Non so se mi spiego Scatolette confezionate In Viale Adoba Vedete Che spettacolarità ragazzi Che spettacolo I quarratini Sanno una sega di come si fa Fa il vero carcerato alla Pistoiese Un quarratino una volta si provò Lo portarono al Cipo osso E si fece male un mese E quasi quasi esarrise Te lo dico io Non ce la fanno Se tu sei un vero Pistoiese Tu ci metti la maionese Guarda qui che robina osso Sanno una sega che gli è della Fiorentina Via via ma buono via Rimestiamone ancora dell'altro E' buono anche ghiaccio marmato Mi basta il pentacolo Oioio su una hipervantazione Ma come viene a me così carcerato Non gli viene a nessuno lo bello di cacazzo Guarda Oioio che spettacolarità e la maiala di Tuma